NU MARIDA PREGA Signore, tu che stai in gelo, ma a che punto non lo saci, senti questa preghiera che tu fai stavoraggi. Cagnola gioca a mogli ma, o piedà, se no agli manicomi l'estimo mannarà. Tu puoi salvarci a tutti, se ti fai mettere in croce. Ma non perde la pacienza, si parla in una sola voce. Fai a mogli ma, se lo fai attorno, dietro lo giuro, venga la chiesa ogni giorno. Quando me la so tuta, era bella, buona e brava. Ma più passa di tempo, se fa brutta, e entra per la guava. E' lunatico e cattiva, sta sempre a rocumare. Ma è parecchio di tempo che la stonca a sopportare. Tu che puoi far tutto, da cima fino a fondo, fa che se n'essi magari all'altro mondo. Tanto che se stai a casa, ma fa sempre di una maniera. Signor, fammi la stragazza, raccogliate la massera. Io so pittore. Io faccio gli pittore, gli faccio allegramento, mi piace il biancato cuore, la casa della gente. Io metto pure la carta e faccio il rasaduro, ma quando sono finito, non mi paga mai nessuno. Un giorno, una signora mi chiama e estra a cuore, mi dice, ma veramente tu fai il pittore? Ci dico, signor, senti, tu metti me alla prova, che questa casa te la faccio un'innova. Ma guarda fisso in faccia e poi mi dici, o è addomani? Ma ci strada una botta, la meglio, piano, piano. La domani ha preso. Ma porto gli ponnelli e la scala libretta, ma sta signora bella, si fa a trovare il letto? E allora lo faccio a rete e chiede gli permesso. Ma quella mi ripeta, io entro, non fai gli fessi. Io entro, piano, piano, guardando un po' per mura, ma io mi ripeto, pari che hai paura. Se avere così il pittore, io lo metto ora alla prova. Abbiamo questa casa, il vallo di un'innova. Ci dico, sì signora, che è un'aria da Cisigli. Ma puoi biancare questa casa, ma tocca che gli ponnelli. e allora vedi. Grazie a tutti.